Questo è il Sunset Boulevard, il viale del tramonto Hollywood. Sono circa le 5 del mattino. In una di queste sfarzose ville è stato commesso un delitto. E nella faccenda c'è coinvolta una diva del cinema. Ecco, hanno trovato il cadavere di un giovanotto nella piscina di una villa, con due pallottole nella schiena e una nello stomaco. Siete Norma Desmond. Sì, la famosa attrice del muto, eravate grande. Io sono sempre grande. È il cinema che è diventato piccolo. È finito, distrutto. Un tempo col nostro mestiere gli occhi di tutto il mondo erano stregati da noi. Ma non era sufficiente per loro. Oh no, dovevano impadronirsi anche degli orecchi. Allora aprirono le loro bocche bestiali e vomitarono parole, parole, parole. Avevano degli idoli e li hanno frantumati. I Fairbanks, i Gilbert, Rudy Valentino. Che cosa c'è restato? Norma Desmond, la divina. Non so come lei stessa riuscisse a respirare in quell'atmosfera satura di Norma Desmond. Sempre Norma Desmond. E ancora Norma Desmond. Erano sempre suoi film. Non voleva vederne altri. A noi non occorrevano i dialoghi, bastava il volto. E dove, sono oggi i volti d'un tempo? Forse uno, la Garbo. Questi idioti produttori, questi imbecilli. Ma dove hanno gli occhi? Hanno dimenticato cosa deve essere una diva? Io glieli insegnerò, perché io trionferò ancora. Ditemi, a che ora devono arrivare? Sì. Gli altri invitati? Non ci saranno altri invitati. Non ho voluto che altri godessero di questa serata stupenda. È solo per voi e me. Ma lui non vive né con parenti, né con amici, nel vero senso della parola. Bene, chiedeteglielo ancora. Giusto, Betty, chiedimelo. Sono io, Joe. Perché non vieni qui a vedere tu stessa con i tuoi occhi? Posso dirti che hai un buon profumo? Tu sei il mio nuovo shampoo. Non è lo shampoo. Sa piuttosto di fazzoletti di lino lavati di fresco. Sa di prato, di spia. Quanti anni hai? 22. Bello. Che c'è di meglio dei 20 anni? Immaginavo cosa volesse dire tornare in un teatro di forse. Non sapevo quanto tutti voi mi mancaste. Tu mancavi a noi, cara. Lavoreremo ancora, non è vero? Vedo già i bei titoloni sui giornali. Grande diva si uccide per un oscuro scrittore. Le grandi dive sono molto orgogliose. (Ride)